Ritarda a sinistra 3+, 5 Via, sinistra 5, lunga lunga, 50 Ritarda a sinistra 3+, Per destra 5, 50 Sinistra 6, 20 Destra 5, tieni, apre su dosso, 20 Sinistra 4+, 20 Ripeto, 4+, 20 Destra 6, 50 Sinistra 6, 200 Destra 4, più lunga, ripeto, 4, più lunga Per sinistra 4, lunga, stai largo Al cartello chiude, ripeto, al cartello chiude Per destra 4, attenzione alla seconda zebra Chiude 3, meno Marcia Sinistra 3, gira In destra 3, apre In cartello Destra 4, lunga, chiude 3, su dosso Ripeto, chiude 3, su dosso Per sinistra 3, gira Per destra 4, chiude Per sinistra 5, vai 50, avvista Sinistra 5, tieni 20, ritarda Destra 3, più Ripeto, 3, più Leva il più Leva il più Sì, non lo volevo 100 Destra 6, esce 20, del destra 4, ritarda Destra 4, in sinistra 4, più Per destra 3, più Lunga, lunga Per sinistra 3, più Ripeto, per sinistra 3, più 20, ritarda Sinistra 3, per destra 5, 20 Destra 4, lunga 50 Ritarda Sinistra 2, tieni Gira e chiude, ripeto 2, tieni Gira e chiude In destra 3, lunga 20 Sinistra Destra 4, meno Tieni In sinistra 2, gira Ripeto, 2, gira Marcia Per destra 3, 20 Ritarda Sinistra 3 Al tubo Destra 4, apre Vai 50 Destra 4, meno 20 Laggiù, eh 4, meno 4, meno 20 Destra 3, più Ripeto 3, più Per sinistra 4 Per destra 5 In sinistra 5 50 Sinistra 5 Per ritarda Sinistra 3 Per destra 4 In anticipo al giallo Salta Sinistra 3, gira Sinistra 5, meno Tieni sconnessa Per ritarda Da destra 4 50 Attenzione Scican Sinistra 5 In destra Sinistra 2 Ripeto In destra Sinistra 2 3, 0, 5 Sinistra 5 5, 50 Destra 5 Tieni Vai 20 Sinistra 4 Più Vai 20 Sinistra 4 Meno 100 Imposta Destra 5 Meno Lunga Vai 50 Ripeto Meno 5 Meno Al vuoto Attenzione Sinistra 3, 20 Si destra 4 Vai Per sinistra 4 Tieni Per ritarda Destra 3 Per sinistra 4 20 Attenzione Sinistra 4 In destra 2 Ripeto 4 in 2 Per Destra 5 20 Destra 5 Vai 50 Ancora Destra 5 Vai 100 Sinistra 5 E poi Stacca 50 Ritarda Sinistra 3 20 Rotti Sinistra 4 Salta 50 Destra 5 Tieni Per sinistra 4 Lunga Per al vuoto Sinistra 4 20 Ritarda Destra 3 Più Si Per sinistra 5 20 Destra 4 Si 20 Rotto Sinistra 5 Tieni Per attenzione Destra 4 Salta 20 Destra 5 Per sinistra 5 Vai Salta 20 Destra 5 Per sinistra 5 Marcia Ritarda Tornante Destro 50 Ritarda Finere Il sinistra 3 Gira Ritarda Finere Il sinistra 3 Gira 20 Sinistra 3 Più Tieni Per attenzione Destra 3 Gira Chiude Ripeto Gira Chiude Per sinistra 5 100 Stai sinistra Salta Finere Il destra 3 Ripeto Salta Finere Il destra 3 Occhio Tornante Sinistro No No Uscita Uscita 20 Destra 3 Gira Chiude Si Sinistra 5 Ripeto Sinistra 5 Sinistra 6 Lunga 20 Array Destra 5 20 Attenzione Destra 4 Tieni Per sinistra 2 Gira Ripeto Per sinistra Si si ci so Vai Tornante Destro Dopo 20 Per Sinistra 4 50 Rotti Sinistra 5 Lunga Agli alberi Chiude Tieni 20 Destra 4 Meno Per Destra 5 50 Ai cartelli Sinistra 4 Meno 20 Sinistra 5 Vai 50 Destra 5 Vai 50 Destra 6 Chiude 5 Suttosso 20 Al ponte Sinistra 4 E a filere Chiude 3 Lunga Chiude Ripeto 3 Chiude 50 Destra 5 Esci 20 Destra 5 Meno Per Destra 5 Meno Lunga Vai 50 Vista Stai Sinistra Destra 5 Vai 50 Destra 4 Più 20 Sinistra 3 Lunga Ripeto 3 Lunga Lassù 20 Occhio Piano Piano Vai Ritarda Sinistra 4 Meno Tieni Sì Per Destra 4 Più Vai 50 Destra 5 Meno Tieni Vai 5 Meno Per Ritarda La strada 3 Gira E Scivola 3 Gira E Scivola Per Destra 5 Per Sinistra 4 Meno Tieni Per Destra 5 Meno Vai 20 Destra 4 Meno Tieni Per Sinistra 6 Per Destra 4 Meno Vai 50 Sinistra 5 Tieni Salta In Destra 4 Più Tieni In Sinistra 4 50 Sinistra 5 Per Destra 3 Più Ripeto Per Destra 3 Più 20 Destra 3 Lunga Per Sinistra Occhio Sinistra 4 Lunga Fine 7 52 In 4 6 6 10 9 10 Grazie a tutti